Quando il sole sale su, alto in cima al cielo blu, l'orologio fa cucù e nessuno dorme più. E la bimba corre e va, in campagna o in città, e di certo scoprirà qualche nuova novità. Buongiorno Armandone. Buongiorno Pimpa. La colazione è pronta. Io vado al lavoro. È una bella giornata. E le mele sono mature. Hai fame? Adesso no, ma quando torno sarò affamatissimo. Ciao. Gli preparerò una torta. Vediamo la ricetta. Ci vuole un uovo, farina, latte, cacao e zucchero. Pronti! Via! Giro, giro tondo per l'Armando e tutti per terra! Chi sarà? Finisci tu, forno? Sì, so come si fa! Ciao, canna! Cosa ci fai qui? Puoi venire al fosso. C'è un tipo strano, tutto verde. Un ranocchio? No, no, è uno che non ho mai visto prima. Andiamo a vedere. Ehi, ma tu sei un coccodrillo. Cosa ci fai qui? Non lo so. Non lo sai? No. Nuotavo nel mio fiume africano. Mi sono addormentato e mi sono svegliato qui. Come ti chiami? Bibo. Vieni con me, Bibo. Hai fatto un lungo viaggio. Sì, e ho fame. Mi dai una banana? Qui non crescono le banane. Ma ci sono le mele. Sono quelle. Non le conosco, ma le assaggerei volentieri. È un tuo amico? Sì, si chiama Bibo. Molto volentieri. Sono troppo in alto. Dobbiamo aspettare che arrivi l'Armando con la scala. Lascia fare a me un colpetto di coda. Pardon. È utile la tua codona. Sì, è per questo che ce l'ho. E quella no, golosone. Vorrei portarla a mia mamma. Hai nostalgia della mamma? No, ho ancora fame. Se smetti di frignare, ti porto in cucina. È pronta? Sì. Quella no, è per l'Armando. Allora io torno in Africa. Forse ho mangiato troppo. Ci penso io. Grazie di tutto. Buon viaggio! Le mele sono sparite. Le ha mangiate il coccodrillo Bibo. Qui non ci sono coccodrilli, Pimpa. Adesso no, ma prima c'era. E dove è andato? In Africa. Ma le mele le ha mangiate tutte? Ne ha portata una alla sua mamma. Però ti ha lasciato questa. Veramente gentile il tuo amico Bibo. E la bimba corre e va, in campagna o in città. Viaggerai, viaggerai, il grande mondo.